Allora, quando mi dicono che avevi di là, dicevi a Carleroi. E loro mi dicono a Celerò, oh signor Benedetto, dite, cosa la che mi menica? Io di là a Carleroi e chi dite, e mi dicono a Celerò. Lavoro non era e si moriva di fame. Allora il governo italiano sapeva che aveva bisogno di partire. E allora quel governo belga hanno fatto l'affare, il governo belga non si comprare e il governo italiano non si venduto per 300 kg di carbone al mese. Andiamo. Il pacco. Arrivi Odyssey, crescete presto, così vi portiamo in Belgio. Mandi. Le più grandi migrazioni delle miniere dal Belgio di carbone sono state subite dopo le seconde guerre mondiali. Tutto il Belgio dopo guerre aveva bisogno del carbone. Il governo italiano e il governo belga hanno fatto una convenzione che l'Italia mandava su chi in Belgio manodopera e in compenso il Belgio mandava giù in Italia carbone. Allora il ministro dell'epoca Vanacker aveva detto dobbiamo vincere la battaglia del carbone. Però le hanno vinte con i braccia italiani. Il primo paese a chi ha domandato di fare questo accordo era con la Spagna. E Franco in Spagna ha detto ma se mas, le vostre miniere sono le più pericolose del mondo. E l'Italia che aveva bisogno di farsi un'immagine di buoni alleati, che allora erano con i tedeschi, con la guerra, ha detto di sì. Venduti per un sacco di carbone sono stati. Aglemone, dula calera sta, all'era una chiarta dula che spiegava che all'era una società che ci arriva. A tu vai a guadagnare un po' di bes, sei tu disoccupato, ecco il Belgio ti offre questo. Anche all'era bene per loro, perché dopo la guerra non avevano più noi. Piuttosto che della famiglia che morì di fame, è bello su in Belgio, lavata a miniere. Sono arrivati senza sapere neanche che la venga a lavorare. Andiamo dalle montagne, dalle Alpes, là, dalle montagne, dalle campagne, e sono arrivati qui che sono ritasti os dias, che con quella minutamina vai come frutta. Allora, trovo una c'hai. Cinque prima di poter lavorare fuori le miniere. Non sapevano che era un contratto di 5 anni. Allora, quando era la via che scopriva che era il contratto di 5 anni. Dal 56 fino al 68 ho fatto il miniere. Dopo 5 anni, allora dal permesso B, e viene il permesso A, che diceva, in che volta si poteva lavorare là che si voleva, in fabbrica e tutto.
E bene, insomma, se mio padre era emigrato, allora se diles non avevi nulla. Fan e basta, non si vede nulla dal tutto. È brutta, brutta. O chiappare la valise o no. E che passa per questo, e scogli, insomma, che fa la via di immigrazione. L'anno passato la paga non bastava neppure per una polenta al giorno. Ma vi ho lasciato la legna per cuocerla. Le frasche. Che frasche, insomma, cosa volete? Tirare avanti. La paga è quella dell'anno scorso. Accettate o no? Allora si partiva per miserie che era chi e si partiva perché si aveva un progetto per vite future, robe che magari restante a chi non si sapeva dove sbatti il chiave. Ero in pieno debiti. Non meno altro, stava a me, tutto il paese. E bisticci, tutte le giacchette che dal padre doprava il frutto, doprava la mare, vuole, come abbiamo Belgio, le vuole. Pan, sarei un manazzo. Forse ci volevo sul pagnotto. E mi piaceva tanto, c'ho un fetta di mortadelle. Io c'avevo un fetta solo, stato. Faceva tanto fetta, stato. Però la mortadella così un fetta fine, più fine possibile. E il frutto si commentava in campagna pure, no? Mi va a scuola, beh. C'è la scuola, si muove a scuola. Dice, per sapere se non tu hai mangiato, fate sapere. Allora i frutti, tal fai a dormire. E i cavalieri ti chiamano. Se tu lo fai giù e ti metti in paragone. Che è la miseria. Non c'è mangiare, non c'è niente. Questa è la polenta. E questo è il formaggio. Tieni, ti do tutto il mio formaggio. A me basta la polenta. Domani sera avrete formaggio vero. Invece in Belgio, quando si è arrivato in Belgio, dal 52 all'era come là in America, che dicevano una volta, paradiso, mi ha menato in città, a Bruxelles, mio pare, con quei veduti negozi di caramelle. Ma di stesso, in confronto di ciò che viene lasciato, arrivato lì, a manco le vede altri mangiare, si beve zucchero, si beve pasta, cioccolata, si beve. Non sembrava, per mangiare non si lamentava. Ma l'ente partiva anche perché ogni puesto in dove le sviluppo altire le int, perché dà prospettive di futuro. Era un dì di novembre che faceva brutto, si arrivava in quel paese che si chiama il paese neri, le pays noirs, e allora tutti neri e in poi pioveva eccetera. Dunque era un arrivo tanto melancolico, insomma. Si era come le bestie, sai? Con che sono rimasti gli uomini con i camion di carbone sono lasciati io alle stazioni. Con i camion di carbone come le bestie. Tutte su sul camion con le valiglie e lo siamo portati dai campi di concentrazione, da che restati tedeschi fino alla vigilia quasi. Famiglia intesa la vendetta. Allora un gabinetto per 5-6 famiglie, in fondo bisogna fuori di casa per il gabinetto. Chiusi, perché? Aveva fatto in tutta la cucina che altra la chiamare. In inverno aveva l'ombrello per là a dormire, perché pioveva dentro, e in estate aveva un chiaro che tutti andavano in fuori a mangiare di fuori perché non si poteva stare dentro. Quando ha veduto che sbaracca lì, ha detto non resta. E a Baita anche ha voluto. E meno male che era lì un missionario italiano che veniva dal Veneto e che era riuscito a convincere un gruppo di femmine a restare con l'uomo per il raggiungimento familiare, altrimenti un gruppo voleva tornare a casa perché vive in condizioni simili, non era più possibile. Anche i venuti prima che io lavoravo alla miniera, io ero in tale cantine, in tale baraccamenti, diciamo,
ma noi quando siamo venuti avevamo affittato una casa e da allora mi pare che comprare una casa e avevamo sempre in tale baracca non siamo mai stessi. E allora lei ha lavorato, cominciato lei, e ha fatto fino a 1100 metri di profondità. 1100 metri. Quand quel mio mi ha detto, vuoi tu venire con me, che tu sei io della mina, che sono là con lui. Quando sono arrivata là, che ho veduto questo battimento, con questo, con queste rovette che giravano di una banda nicchiata, tutti veri, tutti neri. E sono restata così male, ho detto, ma chi è l'infiere? Chi è l'infiere? Ho detto, tutto il lavoro sta all'infiere. Sono dei motori sotto il lavoro, poi sono stati fuori. Era l'età che stava in Genoglon, era l'età che stava in Pins, là era in Siors, ma dopo era l'età e poi basta che lavoravamo in Pognes con l'Ottofic. E sotto i miniere si stava in una posizione incredibile, tutti sgrufuiati, oppure addirittura distirati, man mano che le vene dal carbone si sfantavano. Oh, beduce ben pozzo questo. E tanti, uomini grandi e forti, avevano come frutti. E lei mangiava anche l'aria, mangiava tutto, perché erano i turbini, i tubos che le arrivavano di aria. No, partiva da superficie, veniva io, girava. Ma chi, specialmente sono all'ultimo, arrivava poca aria, no? Qualche volta si leva vicino al tubo, allora c'è un po' di flato, respirava un momento per poter ossigenarsi, non veniva il flato, no? C'è niente, nere come non nere, no? Di carbone, perché il sudore si tacca il carbone, il pollo diventa nero. Ed erano i denti bianchi sotto, e voi. E siamo venuti su, era in paesano, sono grum, di San Daniel, di tutti i paesi lì attorno. E allora, quando ho detto, ho detto, conosci quella? Ho detto, c'è tutto quel conosci, e vedevano i voi che brillavano, e i denti si sorridevano. E mi faceva in segno, ma nessuno conosceva. Eri neris. Ma io ho visto che era stato così, in baccocchina c'era così, tutti, no? E io l'avevo vicino, e io non mi conoscevo, no? L'avevo vicino così. Vicino. Allora con cui hai detto, Franca. Ho fatto, non fai niente. Anche la fuori di morire, non lavora lì. Cioè io ma non sono mai stato sicuro di tornare su. Sempre col cuore in mano che non torna in poi. Allora, ammesso dalla legge, ammetto tutti che volte che lavoravo in Adris, ogni 100 metri un morto. Però in media morivano un minatore ogni dì in Belgio, Tasmenes. Perché non era nessuna misura di sicurezza, avevano di tirare fuori il carbone e basta. L'Italia non ha domandato la minima, diciamo, di tegni in considerazione la sicurezza da io scalavo in giù. Ma
Io l'ho rischiato 100 volte, o per lavorare al contratto. No? Erano operai nostri minadores che domandavano di non lavorare a livotori tranquillamente, ma di lavorare a cottimo. Ma siccome noi la via facciamo bene, non per salute. Anche se stato lì, a me non mi interessava la salute. No, mi interessava che bene, chi non era invece in quel momento. Quando comincia con la erba fina, no? Fine, come possiamo? Là è il momento che è venuto il tetto. Con la televisione come un fisetto. Sono arrivato a base di 3 e i class di noi, come tavole sta. Drum, di noi. Poi da ora, poi il pit, non mi sbrissino. Ma sicuro, sono sbrissato da quella. E io sotto queste planci che si diceva. Cioè, avevo avuto 300 metri sotto di me di weight. Finire, no? È finire, no? Tu vedi la fine. Tu vedi una fotografia, vedo tutti i miei fare, la famiglia, la gente che ti qui vicino, lo vedi, sai? Tu vedi cos'è? E allora ma l'istinto è stato. C'era stato con 13 picchiato, sì. Che cosa è stato? La miniera. Poveretto, non aveva ancora 18 anni. I giovani che levano aiuto miniere partint des campagne o des montagne furlanes, come di altre bande dal monte, stavano bene quando arrivavano. Dove un san poteva permettersi di lavorare in quei posti lì. Non sapevano che queste malattie. D'altronde, all'epoca, quando sono arrivati loro, la silicosi non era neanche ripresa come malattia professionale. Beh, la silicosa era il polmone che arriva di polvere di carbone. E dopo non le dite che vedi di starmi cadute le vite in miniere, voi magari arrivi a ciappai bes per tornare a mettere a poi le chiase. Buttavi in montagna, se buttavi a guadagnare bene, buttavi in montagna per tornare in Italia, però a rimedi la salute. E vin censit centenars, a manco 600 ex minadors malati di silicosi. Ma non erano le condizioni di proteggersi come e anche mo, quando dicevano di proteggersi, non si proteggevano perché tegni le maschere, tegni che robe lì, si era manco libers per abbattere il carbone. Una delle robe che mi ha sempre impressionato in questo lavoro è che queste persone, quando tornavano in questi minadors, e tornavano dal loro paese, che pure a Rossior non importa, è sempre il tuo paese, e dopo all'era biel dal punto di vista dell'ambiente, libero, in montagne, l'aria net. E loro sono convinti che tornavano pensando che così valessero recuperate il loro respiro. Non respiravano, non erano più sotto miniere, non respiravano più polvere. E invece il male, il brutto di queste malattie, di queste silicosi, è che io continuo a lavorare anche quando tu sei stiampato fuori dalle miniere. A noi viene beflato. E moriva perché proprio diventava persone con insufficienze respiratorie, non aveva più ossigeno, e tu senza ossigeno muori. Ebbene, lui si è pigliata all'ultimo, non poteva più sopportare, si è pigliata.
1956, la catastrofe di Marcinelle-Casier, permetti, e anche un po' dopo, permetti nelle malattie professionali la silicosi. Però il Casier ha sommoato in un colpo 262 minadors, di cui più della metà italiani. Io ieri pesciul e ieri su qualche montagna si chiamano il Terri qua in Belgio e chiamava il fumo che veniva fuori di Marcinelle. Io avevo 11 anni. Die famiglie che si picciavano. Allora ognuno che si stava fuori, qui perché aveva la medaglia, no? E allora cercavamo i moars e aveva la medaglia. Qui che famiglia voleva sapere se era sombra. E quel di là, mia Maria mi ha detto, come tu torni alla scuola, se no i suoi occhi ti rompi le gambe, se no la mina. Solo dopo il voto a agosto 1956, i belgi si hanno capito che gli italiani morivano per il carbone dal Belgio. Prima non si esisteva e dopo... non mandavano che di dopo arrivasse a miniere, o mandavano a scuole periodici che era la mine, o spiegavano, o lasciavano 15 ore prima di mandare a base da mine. L'accoglienza era un inizio difficile perché io avevo come gli ex nemici. No, che nessuno diceva che noi italiani si mangiare da sottartena. Ma io per mangiare la tartena ho dovuto dare molto pega lavorare in mina. La classe più bassa che sedi, difatti è gente più che un uomo. Calcolati, come dicevi. Come calcolare bestie, dai, potevo prenderlo. Ma dici la verità, umiliazioni a subivi. C'è proprio umiliazioni di che tu scrivi da battaglia, no? In Belgio qui non vendi di fare politiche, guai. Io incontrolato. Si mangia prova. Süleyman, 2 metre high. La mia soddisfazione più grande era di lassù su quel terri lassù, sentarmi lassù. Occhialavi che banda che mi pareva che era l'Italia e lassù e vai tanto che volevi e mi sentavo su quel terri lassù. I terrila sono quei cumulos che sono stati fatti quando atterravano sul carbone das miniere, sono state sgavate dagli uomini a mano e non era neanche la metà del carbone che andava fuori. Che mi pare aveva detto una roba, io conduco i tuoi frati se tu surs, non posso mandati a scuola, o tu vai a scuola ma tu ti rangi, oppure tu vieni giù in mine con me, perché in quel momento lì si lava giù in mine a Cotuar di Sainz. Si sta prima noi italiani in una scuola belga.
E i frutti andavano a scuola, ma erano sempre figli italiani. A noi erano preparati per accogliere i figli di migranti. All'inizio non trattava in due di macaroni. Come frusta si imparava lo stesso, perché si giocava magari con che altri si imparava. Dopo i frusta sono diventati grandi, si sono sposati, che compagnia. Avevano paura dei stranieri. Quando ho comprato le chiese, quando ho detto, oh, io un'italiana che ha comprato la chiesa là. Ebbene, è stata di lui, come bisogna fermare bene le porte, se non schiappavano anche di là. E poi dopo un poco alla volta, la Int ha cominciato a comprarsi la chiesa. Chi? Le sveglie erano matte per italiani. Perché avevano mettere più il costume, magari che il disposo, ma la domenica si mettevano il loro costume, una gollerina, e andavano sulle piazze a Rua, che è un gran mercato. E quando io vedevo con queste chiamese bianche, che non erano nessuno con le chiamese bianche, e diventavano matte. Pure che femmine che erano in Italia, che aspettavano all'uomo perché non lo vedevano più. La Corriere Olivo, per i friulanski da zone è un mito. Il servizio dal Friuli verso il Lussemburgo è nasciuto nel 1956 organizzando una corriera di femmine che lavano a chiattaions. In una maniera avventurosa, perché Monaco si passava in pieno centro che era chiamato Tiu. Dopo quando si arrivava in Tarur, si aveva 6 volte di passare il confine. Ogni settimana si faceva una corsa, ma si era talmente sviluppato il lavoro che si viaggiava anche con 5, 6, 7 corriere alla volta. Il servizio che faceva Germania, Lussemburgo, su fino in Belgio a Bruxelles. Lì le corriere partivano chiamate di Lut. Allora conoscevo autista, perché per 2 ore di brecchei. Si portava formaggi, vino, salame, tutti i nostri prodotti che si portavano da lavoro. Baruffe con l'autista. L'autista ha di mettere le svaliglie di tutti gli altri, no? Allora se ognuno viene con 2, 3, 4 damiani di vino. Valise di Klaus, che recuperavano tutto per lavorare a casa loro. Ho una finestra da portare, posso portarla, metto il balcone dentro la galleria della Corriere, portarle su, robe stupende. E si chiamava tutta la roba per ore. Paxe, fino a 4-5 pax, e dopo non puoi neanche dire c'è. A chiamare la Corriere si stava a 2 ore. Le corriere erano pleni fin dai corridori. E si leava tutto col telo. A Glemone a smontare materassi, schiadrei, insomma robe, per lì era un po' esagerato, però era un marchiato. All'estate anche uno che non faceva il nome, che è venuto a domandarmi se potevi portare io, che era morta la femmina, se potevi portarla io con la corriera. Ma era così plena che i frutti si sentava io a chi sapeva. I riscaldamenti in corriera non erano adeguati, si viaggiava a 20 anche a 30 gradi sotto zero. Allora si portava la bombola dal gas, con la stufuta di gas anche in corriera. Insomma era un viaggio da barbari. Sono tanti i nonni che sono tornati su dal Friuli. Dunque i genitori che sono qui a lavorare, l'estate, in di ferie, sono andati sui frutti dal Friuli. Tutti approfittavano della corriera perché avevano la possibilità di mandare sui frutti, i vecchi,
tranquillo, io mettevo in corriere gli autisti stessi, io consegnavo le sue parenti. Dunque queste corriere hanno fatto un po' parte della nostra immigrazione friulana. Che è stato difficile forse è che gli ha un bel puesto di lavoro all'epoca, come non è più che il problema, come se tu chiali aveva un gruppo di maestri, di dottori, di architetti che sono di origine italiana. Noi italiani adesso sono tutti robe della seconda o terza generazione. Come casi e sos, per dire la verità, come si vive bene, non mantiene e si integra. Ha fatto lasciare qui, i canali su cui hai loro, alla vita. Dopo mio fratello più vecchio la maritò una belga. Io la maritò una belga, no? Tutte che erano di qui, per stare poco, chiappa su Bes e tornano in Italia e dopo si sono fissate qui, come si sono integrate molto bene. E dopo siamo arrivati che altri sono in Italia, che era l'Italia che voleva noi a fare per il Belgio. Io ho detto tutti i miei amici sono belgi. Ma noi non hai mai sentito rancore perché o tolevi il puesto di uno, perché mangiavi un pan bichelati o roba così. Come io, per esempio, in Italia vivo, non so se sono buono da diciamo vivo in Italia. Ma sarebbe piuttosto al contrario con chi voi vivo, là, come e la gente arriva là, arrivo io meglio. E chi la loro vita? Noi poi in Italia. Mio figlio in Italia non ci cercherà più dall'Italia. Il Furlan, l'italiano, che al Monte Sud, dalla società civile, che dal questo, e sono rimpiazzati un po' alla volta di un'altra immigrazione dall'Africa del Nord, dalla Turchia, eccetera. La situazione qui a Charleroi come è un po' disastrosa, perché Charleroi, che era uno dei comuni più ricchi, la zona più ricca del mondo all'inizio del XX secolo, come è diventata forse una dei più poveri. Non bisogna dimenticare che il Belgio aveva i settori pesanti che si chiamavano o le miniere, o la siderurgia. Invece che lo spazio è stato disoccupato, al seme diventa un po' un cimitero di fabbriche così che sono tutti un po'. Si poteva lasciare un lavoro perché sapevo che si trattava diretto un attimo, invece comunque anche se il lavoro si è contento. 25% di disoccupazione qui a Charleroi. Sì, è la storia che si è fatta così, non i vini in su qui, domani non si sa dove si lavora a lavorare. Perché una volta può darsi che non era il lusso come comune, non si aveva la macchina, si aveva può darsi a piedi, ma la gente non aveva debiti. E si viveva un po' migliore per me, perché come la gente qui in Belgio, non sai in Italia, ma tutti hanno un debito. Tutto il cortile, non tu puoi fare più sciopero perché ogni mese viene a pagare. Stop. Italiano che in Belgio, che è stato italiano, ha a nome un'autorizzazione di soggiorno, cioè è prigioniero del Belgio. Lui, non può fuori dal Belgio, se non va in consolato, passa il passaporto. Un italiano con una certa identità va in Belgio, va in Francia e non hanno il passaporto. Tutti non sono più italiani, ci sei io, sei italiano, sì o no, non sai io.